Stai per succedere qualcosa di importante La tua vita da single Volge al termine La mia vita da cosa? Da zitella La mia vita da solo Senti Sara, avremo un'idea Se ci scriviamo a questo torneo possiamo riconquistare la medaglia che abbiamo perso Però tu devi farci un favore Dovresti intrattenere Ivan mentre facciamo fare un provino ad Agit A Mosca? A Mosca Bambino mio, battimi uno schifo Ma che cosa ti ha fatto quel povero bambino? Cosa ti ha fatto? Prima o poi qualcuno gli dovrà dare l'opportunità di cominciare Non potrei fare il Moscato? Gli dammela, capito? Marco, non voglio morire! Siamo a Mosca! Hurra! Questo stadio è veramente enorme, Ivan! Visto dell'attito La partita riprende in questo momento Va tu Che cosa saresti risposta a fare per me? Per diventare il tuo fidanzato, intendi? Che cosa saresti risposta a fare per me? D'allarme rosso? Dai, dammi il patino Dai che sei prontissima L'amore! D'allarme rosso D'allarme grosso Lo dei�� uh L'angelo Adesso Nendro